Stai cercando il divertimento? Ti piace la musica? Vuoi bere una birra con i tuoi amici? Vuoi scap, tenarti? Vuoi essere solidale con l'associazione umanitaria? Allora, non puoi mancare la festa più alternativa che c'è, la festa dei giovani della sinistra. Hank Now Ty, Randy Watson, Collie Wobble, proporranno la loro musica dal vivo per un rock tutto da sentire. Poi, Junior Spreer e DJ Puppy Sound ti aspettano per farti ballare al ritmo di regno. Ed anche servizio bar, happy hour, panineria, cocktail e birra a fiumi per tutti. Per farti passare una serata fuori dal comune. E cos'ha in mente per il weekend? Il solito sabato? No! Non mancare l'appuntamento! No sinistra! No party! No pa' non ne- Grazie a tutti. Grazie a tutti.